Quando morrò, seppellite sull'alta collina, fra la steppa infinita, in bell'Ucraina, che si vedono i campi, le ripe del Niepr, che si oda il muggito del fiume stizzito, quando porterà il Niepr al mare azzurro, il sangue nero, nemico, il sangue impuro, lascerò allora il tutto, salirò a Dio per pregare. Prima dici io, non conosco Dio. Seppellite, insorgete, le catene spezzate, e col sangue dei nemici libertà spruzzate. Nella grande famiglia, nuova, liberata, vorrei esser ricordato con parola grata.